Ciao a tutti ragazzi, benvenuti sul mio canale. Oggi sono qua con un nuovo speaker della Tribit, il Tribit X Sound Mega, uno speaker che punta tutto sui bassi, pensato per feste e per la vita all'aperto soprattutto. Vi faccio vedere com'è. È costruito tutto in una specie di plastica rivestita tutta in gomma, tutta gommata. Qua ci sono i 4 piani di appoggio. Struttura sembra fatta molto bene, non ci sono sbavature o altro come magari su prodotti cinesi più economici. Come potete vedere io gli ho tolto la grata perché è molto più elegante senza la grata, almeno secondo me, è molto più bello così. E quelle che potete vedere qua, questo cerchio bianco, sono le luci RGB, secondo me attenuate dalla grata un po' troppo, così rendono molto di più. Qui potete vedere il driver a gamma completa e il radiatore passivo, che ne abbiamo uno sul davanti e uno sul retro. Qua si vedono i fori. Qua il cappuccio che protegge le nostre porte di ricarica. E qua i comandi. Qui potenza ne abbiamo ben 30 watt nominali, driver a gamma completa con diaframma in titanio, che misura 9,1 cm per 5,1 cm e abbiamo due radiatori passivi delle stesse dimensioni, 9,1 per 5,1, uno qua e uno all'interno che non si vede. Una risposta in frequenza di 60 Hz, 20 kHz. Nei test che ho eseguito, la risposta in frequenza reale scende tranquillamente fino ai 40-35 Hz, quindi bassi veramente profondi e incredibili per le dimensioni. Bluetooth, abbiamo Bluetooth di tipo 5.0, il codec non è stato implementato neanche qua, è sempre il codec SBC standard, una portata massima di 30 metri in spazi aperti e senza ostacoli, senza neanche persone di mezzo, mentre all'interno, senza ostacoli, è di circa 10 metri. Abbiamo l'NFC compatibile con i dispositivi Android, non con quelli Apple. Vedete qua c'è il simbolo dove appoggiare. Abbiamo la modalità Party Mod per collegare oltre 100 altoparlanti dello stesso tipo, però purtroppo su questo altoparlante non abbiamo il TVS e quindi non c'è la possibilità di collegarne due in stereo per avere un vero suono stereo con due altoparlanti. Come latenza, rispetto al Tribit Micro, abbiamo meno latenza nei video, però dipende sempre dai video che andiamo a vedere. Su certi video ho visto che era ben sincronizzato, mentre su altri ho visto che non c'era la sincronizzazione labiale. Per sopperire al problema, comunque, questa unità è dotata per fortuna anche di ingresso AUX, molto utile. La distanza massima in party mod è sempre di massimo 6 metri all'incirca da un altoparlante all'altro. Lato batteria, ottimo, abbiamo due batterie a 3,65 volt da 4000 mAh l'una per un totale di 8000 mAh. Si ricarica in circa 4 ore a 5 volt 2 A di corrente, ma è possibile ricaricarlo anche di meno, cioè anche in meno tempo, perché ha un ingresso USB di tipo C e con una corrente massima in entrata di 3 A, quindi possiamo ricaricarlo anche in meno tempo, se abbiamo un caricatore che lo supporti. La stessa entrata funge anche da uscita per ricaricare i nostri dispositivi, telefoni, tablet e inoltre abbiamo anche una seconda porta di tipo A, USB tradizionale standard, sempre per ricaricare i nostri dispositivi. Ve le faccio vedere. Eccole qua. Questa è la tradizionale, questa qua tipo C e qua abbiamo l'ingresso AUX. Possiamo anche caricare due dispositivi contemporaneamente utilizzando la porta USB di tipo C e la porta USB A. In questo caso però la corrente di uscita massima
sono andato a testarla, è ridotta a circa 5 volt 1 ampere. Quando la batteria del nostro altoparlante inoltre è inferiore al 30%, viene interrotta la carica ai nostri dispositivi per proteggere la batteria dell'altoparlante. L'autonomia della batteria da Tribit viene dichiarata circa fino a 20 ore di ascolto. Io l'ho testata e sono arrivato all'incirca 15 ore di autonomia, mantenendo sempre le luci accese sullo speaker e volumi di ascolto per la maggior parte dell'ascolto, diciamo, bassi, normali, e per qualche ora un po' più alti, diciamo intorno al 3 quarti di volume dello speaker. Ovviamente questo dipende anche molto dal genere che andiamo ad ascoltare. Funzione di autospegnimento integrata: se non riproduciamo musica sullo speaker per circa 15 minuti, lo speaker si spegnerà in automatico. Questa cassa è pensata appunto per la vita all'aperto, quindi è dotata di protezione IPX7, quindi è protetta da immersione temporanea fino a 1 metro di profondità all'incirca per un massimo di 30 minuti. Peso circa 1 chilo, altezza siamo sui 25 cm, lunghezza all'incirca 8,5 cm e 8 cm di profondità. Purtroppo questo speaker non è compatibile con l'app Tribit, o meglio, se noi andiamo sull'app di Tribit ce lo mostrerà, possiamo collegarlo, però quando andiamo a collegarlo, dopodiché possiamo accedere ai controlli, all'equalizzazione e tutto, però non ha effetto. Ho contattato appunto la Tribit in merito a questo e mi hanno detto che non è compatibile con l'applicazione. Sembra abbastanza strano che non sia compatibile quando la Tribit, poi lo speaker in questione, ci sia sull'app. Difatti sto ottenendo un'altra risposta da Tribit per sapere se in futuro sarà possibile utilizzare l'app per gestirlo. Anche perché su alcuni telefoni non viene appunto mostrata la batteria e sarebbe interessante poterla monitorare con l'applicazione, perché sull'applicazione abbiamo anche lo stato della batteria dell'altoparlante in questione. Beh, varie equalizzazioni e anche altre oltre a quelle che ci sono di base sull'altoparlante. E dopo è possibile gestire volume, cambio le tracce, cambio traccia, aumento e abbassamento del volume, tasto play, pausa, vedere il firmware. Speriamo che in futuro sia possibile utilizzarlo. Comunque, sui dispositivi più recenti la batteria viene mostrata, almeno su dispositivi Android testati da me. Se il nostro telefono non supporta la possibilità di vedere la batteria restante, non abbiamo altri metodi per vederla fino a che il dispositivo non arriva ad avere una bassa capacità di batteria. Quando il nostro 3-bit mega avrà una percentuale bassa, il tasto di accensione, che normalmente è bianco quando la batteria è carica, comincerà a lampeggiare di rosso, alternandosi per poi ritornare bianco. Fino a che, continuando a riprodurre musica, poi il nostro speaker si spegnerà. Qua abbiamo un ottimo microfono integrato per le chiamate, quindi possiamo effettuare le chiamate direttamente dal nostro speaker, usarlo come viva voce. Utilizzato anche all'aperto, non ho avuto nessun problema, anche con un po' di vento, a farmi sentire dall'altra persona al telefono. Abbiamo appunto il tasto EQ che ci permette di passare tra 3 modalità di equalizzazione, di cui dopo vi andrò a parlare, il tasto per attivare e disattivare le luci, e anche qua abbiamo 3 modalità di luci. Dopodiché abbiamo tasto del volume più, tasto volume meno, tasto play pausa che premendolo 2 volte serve anche per passare avanti di traccia, e adesso non mi ricordo se è possibile anche tornare indietro premendolo 3 volte. Qua abbiamo il tasto accensione. Mantenendo premuto il tasto Bluetooth per oltre 5 secondi su entrambi gli altoparlanti, avendo più di un altoparlante possiamo anche passare alla modalità Party Mode. Nella confezione troviamo il manuale, un cavo AUX, un cavo USB tipo A, USB tipo C e la tracolla per il trasporto. Adesso ve lo faccio vedere acceso. Ed è collegato. Molto elegante, con le luci in vista così. Secondo me, come vi ho detto prima, è molto più bello da vedere senza la grata, anche se ovviamente se vogliamo portarlo all'esterno forse è meglio mantenere la grata
per proteggere gli altoparlanti da urti accidentali, ma per chi lo utilizza principalmente in casa possiamo tranquillamente levare la grata senza preoccupazioni. Per l'appunto, secondo me, la grata va a smorzare le luci, rendendole meno belle. Sono molto più belle da vedere senza la grata. Ma veniamo al punto più importante: come suona questo Tribit? Sicuramente questo Tribit Mega eccelle nelle frequenze basse, che risultano piene, corpose e avvolgenti, e come dimensioni, devo dirvi la verità, tra i migliori che ho ascoltato. Ottimo anche sulle frequenze medie, che risultano ben amalgamate con le basse. Le frequenze alte invece, seppur discretamente presenti, risultano sottotono rispetto alle altre e carenti. Qua i 30 watt sono concentrati sulle basse frequenze e sulle medie frequenze, seppur abbiamo un driver con diaframma al titanio che dovrebbe migliorare l'estensione sulle alte frequenze, là dove manca il tweeter. Qua non sono così malvagie, ma restano indietro rispetto alle altre frequenze. Qua abbiamo un suono molto musicale e caldo, magari meno dettagliato rispetto ad altre casse della stessa categoria. A bassi volumi suona piacevole, ma dal meglio a partire da un 40-50% all'incirca di volume, dove i bassi diventano corposi e avvolgenti fino circa all'80% del volume. Possiamo farlo suonare al meglio. Dopodiché i bassi perdono un po' in profondità, giustamente. Qua scattano le protezioni per proteggere i driver, ma comunque rimangono ottimi anche al massimo livello di uscita. Ovviamente anche dipende dal genere musicale che andiamo a riprodurre. Il nostro driver principale ha un'ottima escursione e fa lavorare al meglio i due radiatori passivi. Possiamo percepire la pressione e sentire letteralmente l'aria che esce dal radiatore passivo posto sul retro. Allora, se vogliamo parlare di aspetti negativi che ho trovato di questo altoparlante, una specie di rantolo, di rumore, di distorsione sui bassi, come su brani magari molto carichi di bassi si può percepire ad alti livelli di ascolto, come se la cassa fosse spremuta al massimo e andasse un po' in distorsione. Dipende ovviamente da quello che ascoltiamo. Probabilmente una persona che vuole usare questa cassa per un party o per ascoltare musica all'aperto, o comunque un ascoltatore medio, potrebbe non accorgersene, ma un orecchio un po' più allenato, diciamo, se ne accorgerà quasi subito. Allora, abbiamo appunto 3 modalità di ascolto, che vi faccio vedere qua, se riuscite a leggere, eccole qua. Questa qua è la modalità Music, che è quella predefinita, standard, modalità X-Bass e modalità Audiobook. Allora, la modalità Music è quella forse che si adatta di più per un utilizzo più svariato, per un utilizzo giornaliero. Quella diciamo un po' più equilibrata rispetto alle altre. Poi abbiamo la modalità X-Bass, dove avremo una miglior resa dei bassi profondi e anche più avvolgenti. Secondo me questa è la modalità dove dà il meglio di sé questo speaker. Ma attenzione, perché con brani più complessi ad alti volumi potrebbe accentuare appunto il problema descritto poco fa. E modalità audiobook, che praticamente rende di fatto il suono piatto, diciamo medioso, che può andare bene per i dialoghi o parlato. Whispered promises straight to my heart. I'd never noticed, but you were never there, you were never there. Hey, you give
love me roses, set me apart. All I felt was bliss, but you were never there, you were never. I want us to be what we used to be this night. Maybe just another fight, but you don't wanna see me cry. There is no way that it's never going there. I think it better and I swear I'll follow you no matter where. Think it better and I swear follow you no matter where. Think it better and I swear follow you no matter where. Down in empty streets, looking for joy. I don't wanna have it. I'm better on my own, better on my own. You say we're not meant for each other. I'm not sure of this. I won't give up on this, I won't give up. Won't you take me home? Give me with your body. We can run away. Castle in the sky. Won't you take me home and give me with your fire? We can be alone in a castle in the sky. We can run away and leave this world behind. Places take me home to a castle in the sky. Castle in the sky. Won't you take me home? Disco. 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 The year is 1991. Birds and people are living together in seemingly perfect harmony. So one day a young man catches fire. This is Phoenix. You've been knocked down and got up again. In a corner, you're surrounded, no defenders. Whoa, you hit your fury and kept in. But it's time now you ignite and turn to embers. Like a phoenix, you burst in the fire, burn. I've been standing
ragazzi, che dirvi di più su questo speaker? Questa è la sua tracolla, inclusa nella confezione, molto elegante, regolabile, anche molto lunga. Lo potete trovare su Amazon al prezzo di 99 euro all'incirca, inizialmente era sui 130. Se volete risparmiare qualcosa vi consiglio di acquistarlo, se vi interessa, sul sito di Tribit, perché dovrebbe essere il prezzo abbastanza inferiore rispetto ad Amazon. Mi sembra che sia intorno ai 72-73 euro in offerta. Con spese di spedizione andiamo sugli 80 euro, comunque risparmiate almeno una ventina di euro. E vi consiglio di dare un occhio anche al sito di Amazon tedesco, perché ci sono sempre delle ottime offerte, e ho visto la settimana scorsa che era in offerta addirittura 59 euro. Secondo me questo prezzo qua è veramente un ottimo speaker, e difficile trovare di meglio come dimensioni, come rapporto qualità-prezzo anche con i bassi, per 59 euro, e i bassi in una dimensione così compatta. Molto bene, se siete amanti dei bassi ve lo consiglio, le luci che sono meravigliose, veramente belle, e ve lo faccio vedere con la grata. Questa è la grata, aspetta che la mettiamo, è facilmente removibile, eccolo così, ecco la grata, è veramente bello anche con la grata, elegante, anche se secondo me, come vi ho già detto prima, smorza un po' le luci, e lo preferisco di gran lunga senza la sua grata. Eccolo qua, veramente elegante, le luci rendono meglio secondo me. Che dirvi di più? Abbiamo già detto microfono per le chiamate in mobilità, protezioni per l'acqua, e anche un'ottima autonomia. Una pecca secondo me è che non abbia il TVS, perché uno speaker insomma dal costo di 70-80 euro, ormai ce l'hanno anche gli speaker, ci sono anche molti speaker sui 20, 25, 30 euro che hanno questa funzionalità. Uno speaker di questo costo, con un ottimo basso, secondo me, con il TVS sarebbe stato bello vedere come suonavano in stereo due unità. C'è comunque la funzionalità Party Mod, che ci fa associare oltre 100 altoparlanti. Purtroppo non sono presenti anche altri tipi di funzionalità per associare magari questo altoparlante assieme magari a un Tribit Micro per farli suonare insieme. Quello non è ancora possibile, speriamo che in futuro magari implementino con qualche aggiornamento la possibilità di farlo. E quindi vi ripeto, se volete dei bassi potenti in un'unità abbastanza compatta, ve lo consiglio. Volume massimo di questo speaker ottimo, magari vi sembrerà di percepire meno potenza rispetto ad altri altoparlanti della stessa categoria, che però magari montano un tweeter che al massimo volume si percepisce più potente sulle medio-alte. Qua, essendo la potenza concentrata più sulle basse e sulle medie, andremo a perdere un po' sulle alte frequenze, ma comunque non male. È un volume comunque che riesce a dare fastidio al massimo livello di volume, soprattutto in spazi piccoli. Noi siamo arrivati alla fine del video, spero che il video vi sia piaciuto, e ci vediamo presto per altri confronti con questo Tribit Mega. Un saluto a tutti e al prossimo video.